E' vero, infatti io non l'ho fatto, ma non lo gira? No, no, si gira già. Si, si. Ok, tenet la festa di lì. I've been, keep doing. Sandurn. Sandurn jao. Bye bye. Vai ti la gamba lì. Guarda, guarda là, sono lì Più potendo, più potendo Che vai di schiena? Sì, sì, sì Wooo Sì, sì Scusate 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Scusa se siamo andati con il cuore. No, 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 non ti preoccupare. A posto. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no.